L'esame. Prima mi dici che non puoi, poi mi dici che sei addormentata, poi mi dici che un tuo amico in ospedale e allora tu non mi puoi vedere, buona speranza pugnata, ti prenda qualcosa da psicologa, ora che non la si faccio, mi piace fare un po' no, e punta, ti gravo già tutto dai, ma ti gravo dopo ma per favore, combai, yeah. Dove sei? Io stavo qua a aspettare affinché stavano in acqua, non so, chi sei? Brusco, and Lafayette, and me, and you and I. I am Alex DJ, tu chi sei buttino, c'è sta merda, just fine.